Saluti da Heavy Metal Heaven. Oggi celebriamo i 10 anni di un album nostrano sconosciuto ma splendido, tra atmosfere epiche, melodie grandiose e potenza, tra melodeath, black e viking metal. Che piaccia o meno, tra le varie band uscite dal movimento death metal melodico svedese, gli Amon Amarth sono tra le più rilevanti, oltre che la più famosa a livello mainstream. E anche con ragione, a nostro avviso. Tra i 12 full length pubblicati finora, molti dei quali validissimi, una costanza altrettanto intensa in fatto di tour dell'immaginario vichingo, la loro fama è più che meritata. Viste tutte queste caratteristiche, era inevitabile che negli anni tante band cominciassero a seguire le loro mosse. Come sempre accade in questi casi, diverse tra esse non avevano molta ragione di esistere, rivelandosi derivative se non delle semplici brutte copie degli svedesi. Ma c'è anche stato chi è riuscito a personalizzare e rileggere in maniera valida la loro lezione. È il caso dei Winterblood. Nati nel 2009 a Bari, città lontanamente collegata al mondo norreno, visto che i loro eredi, i normanni del sud Italia, la assediarono e la strapparono ai bizantini tra il 1068 e il 1071. Nei loro primi anni si sono ispirati con chiarezza agli Amon Amarth. Molto debitore al gruppo svedese è l'esordio sulla lunga distanza Neither Collapse del 2012, tra melodeath e temi vichinghi. Ma non parliamo di una copia sterile. Già allora i Winterblood dimostravano un approccio personale, un po' più atmosferico e variegato al genere. Una personalità emersa con ancora più forza in Realms of the Untold. Secondo full length dei baresi, uscito il 25 gennaio del 2016, è il disco della maturità per il gruppo, che dimostra non solo personalità, ma anche un talento raro e una grande consapevolezza. Consapevole è il suono, che dall'esordio si è evoluto ancora, spingendosi persino di più verso l'atmosfera e anche, in parte, verso la melodia. La base è sempre death metal melodico, ma oltre agli Amon Amarth, i Winterblood guardano anche altrove, verso il suono di Gothenburg e in parte anche a come quest'ultimo si è evoluto poi. È un suono più arioso e pieno di armonie, ma non manca l'aggressività. Usata nella giusta misura, è ben evocata dai ritmi spesso serrati, dal growl di Faneus, non versatile come quella di Johan Hegg, ma all'altezza della situazione, e dai riff belli pesanti di Wanderer e di Auros. Riff che sono peraltro valorizzati da una registrazione splendida, pulita e perfetta per il suono del gruppo. Il vero punto di forza di Realms of the Untold sono però le atmosfere. Seppur siano di norma epiche in stile viking metal, declinano questa essenza in una gamma molto ampia. A volte è un'essenza trionfale, altrove è più oscura e tempestosa, con in mezzo 1000 colori. I Winterblood riescono a rendere il complesso ancor più efficace grazie all'inserimento di copiosi influssi black, che per paradosso non sono usati se non in alcuni frangenti, per conferire alla musica oscurità o ferocia. Al contrario, i baresi lo usano per rendere il loro suono più espanso, oltre che ancor più atipico e personale. Nello stesso senso va anche il concept. Niente classici inni al Pantheon norreno o storie di razzie dal mare. Realms of the Untold parla di magia e alchimia antiche. Un altro elemento di fascino per un suono che anche di suo ne ha da vendere. Tuttavia, il vero punto di forza dei Winterblood qui è il songwriting, campo in cui i pugliesi hanno capacità ben al di sopra della norma. Nei 4 anni passati da Neither Collapse si sente quanto il gruppo abbia lavorato per raffinare e curare nei minimi dettagli ogni lato del proprio suono. Tutte le caratteristiche già descritte sono state sviluppate al meglio del loro potenziale, grazie anche a un'ispirazione tutt'altro che comune. Un'altra dimostrazione di quanto 10 anni fa il gruppo fosse al top in fatto di bravura e maturità. Viste queste premesse, non stupisce che Realms of the Untold sia un disco monumentale, pieno di elementi meravigliosi e canzoni memorabili, come The Summoning. Marziale a tratti, vorticosa in altri, per la sua prima parte è molto evocativa, ma poi nel finale rallenta per sviluppare quest'anima in maniera solenne, rituale, nella seconda metà. Oppure c'è Vagrant Spirit in A Misty Rainfall, forse la canzone più ispirata agli Amon Amarth in scaletta. Mostra però anche belle melodie che guardano agli esordi del gruppo più che all'epoca più classica e al melodeath tradizionale. E ancora, impossibile non citare Throne of Snakes, traccia oscura, apocalittica, strisciante come indica il titolo, tra riff splendidi e una grande attenzione per l'atmosfera, è breve ma potentissima. Infine, una menzione d'onore va a Of Woods and Omen, intermezzo senza traccia di metal, dominato dalle chitarre pulite, che fa fiatare il disco dopo tanta intensità.
Tuttavia il meglio di Realms of the Untold è rappresentato dal duo iniziale. In apertura, Evoked by Light mostra subito il talento del gruppo nel creare belle melodie e atmosfere variegate, senza però sacrificare aggressività né epicità. È un pezzo trionfale, potente anche nei tanti momenti più aperti, spesso pieni di assoli, ma che sa anche esplorare il suo lato più buio, come accade nella plumbea parte centrale, o quello più malinconico nel finale. Nel complesso è un affresco variopinto di altissimo livello. Più lineare è invece Frostbitten, puro Viking metal nelle strofe, di pulsione quasi più black. Vede quest'ultimo genere mescolarsi a un death tra il melodico e il classico nei ritornelli, frenetici e rabbiosi. Lo zenith si raggiunge però nel finale, malefico grazie alle dissonanze black, ma anche di potenza evocativa grandiosa, un altro dei momenti memorabili del disco. Ha almeno un difetto Realms of the Untold? La risposta da parte nostra è un convinto no, vista l'assenza completa di pezzi sotto l'eccellenza e tantissima sostanza lungo i suoi 34 minuti, 40 con l'aggiunta della bonus track Triumpher Calls My Name, che evita anche il rischio di una lieve inconsistenza. Forse non raggiungerà la perfezione, ma non la manca di molto. Parliamo di un disco epocale, meraviglioso sotto tutti i punti di vista e con una grande personalità. Lo consigliamo con calore assoluto sia a chi ama il death melodico sia a chi preferisce il Viking di origine black e meno legato a Amon Amarth. I Winterblood possono fare la felicità di entrambi ed è qui che arriva purtroppo la nota dolente che accomuna questa a tante altre retrospettive underground. Da quel 2016 i baresi sul piano discografico non hanno pubblicato altro. Non sappiamo se per la scomparsa di Nemeton Records, che ha pubblicato l'album di oggi, o per l'instabilità di line-up. Dal vivo in ogni caso il gruppo è rimasto in attività un po' di più. Nel 2017 sembrava lanciatissimo, con una partecipazione al prestigioso Inferno Metal Fest di Oslo. Ma poi, dopo gli show per il decennale nel 2019, sono spariti del tutto dai radar. Problemi di line-up? Covid? Anche in questo caso non abbiamo una risposta. L'unica certezza è che è un vero peccato. È triste aver perso una band capace di produrre un album come Realms of the Untold. Anche per questo speriamo che prima o poi i Winterblood ritornino con qualcosa di nuovo. Nel frattempo di sapere se accadrà, comunque, almeno noi celebriamo i 10 anni di questa gemma, che non è invecchiata un giorno e splende ancora di più di quanto ci sembrasse quando l'abbiamo scoperto la prima volta. Voto di Heavy Metal Heaven 95 su 100. Siamo ormai alla fine. Ti abbiamo tirato verso questo splendore di epicità e atmosfera? Dicelo nei commenti oltre a mettere il like e a condividere il video. Ti invitiamo inoltre a iscriverti al canale e ad attivare la campanella degli avvisi per non mancare neppure uno dei contenuti pubblicati ogni settimana. Infine seguici su Facebook, Instagram e Pinterest. Trovi il link qui sotto. Ci vediamo la prossima volta!